Ma tu lo faresti con gli occhiali o senza? Tu con gli occhiali, tu con gli occhiali Non c'è proprio pia E scusà Ma dai, non c'è mica un giro Una U però Non è gestibile Che buffiare che sta facendo Ma che devo sentire? Questo è il briefing, aggressivo Sentiamo i commenti in diretta, live Sentiamo i commenti in diretta, live Eh, adesso ridono tutti Quando poi atterriamo Pronti? Vuoi provare a fare un po' di hovering? Faccio un po' di hovering Vai con l' hovering Faccio un po' di hovering Prova Sposterei Aggressivo Provare a girare di cosa Oh che rosina Ma che stai girando di cosa? Che vuoi che ti girare di sola? Che vera? Dai, guarda Dai, vieni qua Che grande a terra Dai, vieni qua Dai, vieni qua Dai, vieni qua Dai, vieni qua E tu andiamo Corso Allora Paura Paura Grazie.